buona serata a tutti e grazie per essere intervenuti a questa, diciamo, kermesse basata sul benessere per tutti. Ecco, vorrei dare qualche input per capire come si svolgerà la serata, che sarà divisa in 3, diciamo, porzioni di notizie, perché noi siamo qui per dare innanzitutto notizie e dati che servono per ragionare poi su tutto il resto. Lo scopo appunto dell'incontro è quello di promuovere la conoscenza di alcune tematiche di fatto innovative, sviluppando 3 argomenti distinti nello stesso momento riuniti in un'unica visione: il benessere dell'uomo, dell'individuo. Il primo argomento che andremo a trattare è rivolto a una, diciamo, sostanza naturale che si chiama diossido di cloro, che con le sue molteplici applicazioni dai risultati estremamente positivi è da capire molto bene. Su questo avremo, diciamo, la presentazione da parte del dottor Corrado Penna, che ha alle spalle, diciamo, parecchia esperienza sul tema e darà corso, diciamo, a tutto un excursus di dati e, diciamo, informazioni che vi saranno utili per comprendere poi meglio come si andrà anche a utilizzare questo tipo di sostanza. Oltre a questo darà il là anche a altre sostanze naturali andate un po' perse nella memoria, e che è giusto che si ricominci a capire il benessere che possono arrecare a chiunque ne faccia poi uso per, diciamo, portarsi in salute. E questa è la prima parte. Dopodiché daremo adito al dottor Raimondo Pische di poter, diciamo, parlare di quella che è una nuova, diciamo, avveniristica, chiamiamola così, situazione legata al mondo della medicina, di cui ci parlerà, e indubbiamente parlerà anche della sua, diciamo, professione che riguarda il campo della stomatologia e per il quale diciamo ci saranno delle grosse novità da recepire, perché è molto importante come, diciamo, collegamento sempre al benessere, per poi andare alla fine a parlare invece di quella che è una disciplina che sembra nuova e giovane, ma è molto datata, invece molto vecchia, che è la disciplina olistica, che di fatto racchiude la terza parte, secondo me, di questo mondo, per poi prenderle tutte, e per cui tratta sia il campo fisico, il campo, diciamo, mentale e quello spirituale, cosiddetto, perché sono tutti interallacciati tra loro. Adesso io darei la parola al dottor Corrado Penna, che comincerà a illustrarvi il diossido di cloro. Ok, io ricordo ancora una volta che chi vuole prendere nota di questo URL o di questo codice, non mi piacciono molti QR code, però possono anche essere utili se utilizzati in maniera opportuna e saggia. Portano questi codici a una cartella dove ho condiviso molti del materiale che oggi presenterò, ma anche tanti altri. Una nota importante sul biossido di cloro è che non è candeggina. Sembrerebbe banale, no? Sembrerebbe una cosa scontata, ma molti siti fanno questa confusione, io direi lo fanno d'arte. L'ipoclorito di sodio è la candeggina. È la formula chimica NaClO, cioè un atomo di sodio, uno di cloro, uno di ossigeno. Il biossido di cloro ha un'altra formula. Il sodio non c'è il cloro e ci sono 2 atomi di ossigeno, quindi completamente diverso e ha attività chimica molto diversa. Sono 2 molecole differenti. È assurdo che una persona con un minimo di conoscenza specifica, con qualche rudimento di chimica, possa confonderle, ma adesso vedremo come tanti siti cercano di confonderle, dicendo chi usa il biossido di cloro è una persona un po' stupida che vuole usare la candeggina per curarsi.
Infatti, vediamo qua, Fondazione Veronesi, si parla dell'ipoclorito di sodio, no? O quantomeno sì, c'è scritto come bere candeggina, no? Parlando del biossido di cloro, di questo MMS, che è una sigla che fa riferimento al biossido di cloro, come bere candeggina. Possibile che chi scriva questi articoli non sappia la differenza fra due molecole chimiche con atomi differenti? Certo, può anche essere, può essere un errore, può essere una confusione, però è un errore al quale si può rimediare. Basta guardare su un sito di chimica, no? La Lentec è una azienda che si occupa della disinfezione delle acque, e quindi se uno volesse avere qualche informazione più precisa, vede anche che è vero, candeggina e biossido di cloro hanno qualche effetto vagamente simile, ma la reazione chimica dell'uno è la clorinazione per quanto riguarda la candeggina, mentre per l'altro è una ossidazione. Quindi sono due tipi di reazioni chimiche differenti, anche se magari hanno degli effetti vagamente simili, come dire, entrambi possono smacchiare, possono sbiancare, ma al di là di questo le modalità di certe reazioni chimiche e anche le molecole stesse sono differenti. Confondere candeggina e biossido di cloro sarebbe un po' come confondere l'acqua che si beve con l'acqua ossigenata. Sono due molecole differenti e nessuno pensa di disinfettare la ferita con l'acqua del rubinetto. Quindi il biossido di cloro è una molecola ossidante. Le molecole ossidanti vengono utilizzate in medicina da tanto tempo, esiste la medicina ossidativa, per esempio l'ozonoterapia è una branca della medicina riconosciuta, si usa questo ozono che è un ossidante e può servire, spesso si usa assieme all'ossigeno, può servire a disinfettare. Per esempio si può utilizzare l'ozono per aiutare a combattere delle infezioni. Bene, questa è una notizia che viene dalla Bolivia. La Camera dei Deputati della Bolivia approva il biossido di cloro come trattamento del coronavirus. È una notizia incredibile, perché poi ci sono nazioni che hanno atteggiamenti completamente differenti, però ci sono medici che propongono al governo di riconoscerla come sostanza curativa e ci sono situazioni completamente differenti. Questa è una nota del ministero nostro, del ministero italiano. C'è scritto: il prodotto contiene clorito di sodio al 28%. Non è vero, si usa il clorito di sodio, lo si fa reagire con l'acido cloridrico, da questa reazione si sprigiona un gas che, diciamo, si riesce a far intrappolare l'acqua, il gas permea l'acqua e poi si può bere l'acqua eventualmente in piccole opportune dosi, l'acqua che contiene questo gas. Quindi queste informazioni vengono dal ministero, sono alquanto confuse, diciamo così. E ovviamente si raccomanda ai cittadini di non assumere tale prodotto. Forse hanno ragione, forse no. Andiamo a vedere le notizie del nostro ministero all'epoca del Covid. Falso. La vitamina D, scusate, non protegge dall'infezione. Cioè, c'è scritto: la vitamina D protegge dall'infezione del nuovo coronavirus. Falso. Quindi il Ministero, nonostante 30 anni di ricerca sull'importanza della vitamina D, dello zinco, sia come prevenzione che come cura delle malattie infettive del tratto respiratorio, e qua non ho il tempo di far vedere decine e decine di articoli scientifici al riguardo, scrive una cosa che non sta né in cielo né in terra. Questo è un articolo fra i tanti, appunto, che troviamo su un database ufficiale, cioè sul sito del governo degli Stati Uniti d'America, il sito pubmed.gov, quindi un database scientifico accessibile a chiunque su un sito governativo gestito dagli Stati Uniti, dal Ministero della Salute. Quindi si sa da sempre che la vitamina D aiuta a combattere le infezioni virali. Bassi livelli di vitamina D sono collegati a una maggiore insorgenza di malattie virali. Più chiaro di così non credo che si possa. Però qualcuno al Ministero se l'è dimenticato. Sul sito del Ministero anche la vitamina C era considerata qualcosa di completamente inutile,
poi ci sono sempre articoli scientifici su siti ufficiali che ci fanno vedere completamente un'altra verità. Soprattutto la vitamina C endovena ha avuto risultati eccezionali laddove è stata utilizzata. Ma adesso parliamo ovviamente anche di altre cose. Giusto un accenno a quello che ha fatto, no? La sanità ufficiale su questi ultimi vaccini, che ancora no? Vengono propagandati come qualcosa di utile da mantenere addirittura così come erano, no? Incredibile. Ora, magari io faccio vedere solo di sfuggita queste diapositive, sono numeri che spero molti di voi abbiano visto eventualmente anche da altri siti, su giornali, a volte sono pure comparsi. Questa è la comparazione fra un qualunque, cioè fra gli altri vaccini, quelli di prima, no? E i nuovi vaccini contro il Covid, e vedete la differenza di reazioni è spaventosa. Cioè, per esempio, sintomi gravi 34,4 volte di più, no? I nuovi vaccini Covid 34,4 volte di più, è una cosa spaventosa. Miocardite capitano anche dopo altri vaccini, ma con questi vaccini sono capitate 113 volte più frequentemente, e così via. Sono numeri che sono impressionanti, ma spero molti di voi li avete già visti, come molti spero abbiano visto purtroppo questi eventi infausti, che basta fare una ricerca su un motore di ricerca e vedere come siano aumentati in maniera incredibile negli ultimi 2 anni. Il motore di ricerca dice quante volte quel tipo di frase la troviamo negli articoli su internet. Ecco, la differenza è abissale. E quindi, vabbè, finiamo rapidamente questa parentesi, perché ovviamente cerchiamo di concentrarci su altre cose. Questo è un articolo del Corriere della Sera che ancora una volta dice che è sbagliato pensare che si possa curare l'autismo col biossido di cloro. E c'è scritto autismo curato col cloro. Non esattamente cloro, è biossido di cloro. Di nuovo c'è scritto bevanda a base di clorito di sodio. Non è una bevanda a base di clorito di sodio. Il clorito di sodio non resta. Dopo che facciamo reagire l'acido cloridrico con il clorito di sodio, resta solo un gas che si chiama biossido di cloro, che viene utilizzato da 100 anni per disinfettare le acque potabili. Viene utilizzato anche nell'industria alimentare per conservare gli alimenti. Viene utilizzato per disinfettare le acque delle piscine. Non è una bevanda a base di clorito di sodio, la solita strana imprecisione. Poi il libro di cui si parla è un libro in cui si fa cenno anche alla importante presenza di parassiti nel caso dell'autismo, ma quelli non vengono eliminati col biossido di cloro. Nel libro non c'è scritto questo, c'è scritto che il biossido di cloro può intervenire su altri fattori: infezioni da micobatteri, infezioni da candida albicans, infezioni da clostridi, ma non può intervenire sui parassiti, per i quali nel libro si parla di una specifica cura antiparassitaria anche con rimedi farmacologici come il ben noto Vermox. Un articolo, diciamo, molto approssimativo, per essere buoni. E non è una specie di candeggina come dicono. C'è da pensare, no, come mai un prodotto che candeggina non è viene presentato come candeggina o qualcosa di simile alla candeggina o una specie di candeggina, o addirittura clorito di sodio, che non è. È a base di cloro, è un composto del cloro. Quindi l'unica argomentazione è in questo articolo che è un rimedio che contiene il cloro. Anche il sale da cucina contiene il cloro. Allora che facciamo? Diciamo che il sale è pericoloso? Non c'è nessuna logica, secondo me, se non il cercare di camuffare la realtà. Altro articolo simile in cui si parla di candeggina. Quindi vedete, è un po' strano vedere tutte queste notizie sull'ANSA, sul Corriere della Sera, con affermazioni ben poco corrispondenti al vero. La vera domanda sarebbe: ma funziona? Sì, no? Quali sono eventualmente i rischi? Perché tutto ha un rischio. Anche il magnesio. Noi possiamo andare ovunque, anche al supermercato, a comprare l'integratore di magnesio. Ma se io soffrissi di un problema renale,
di un'insufficienza anche lieve renale, dovrei pensarci su a prendere il magnesio. Come tutte le sostanze, bisogna sapere, no, quali patologie soffri, quali farmaci prendi, se ci sono controindicazioni, ed è sempre meglio, anche se io poco mi fido della medicina ufficiale, ma è sempre meglio farsi una chiacchierata col proprio medico. Dice: io vorrei prendere quell'integratore, ma io nella mia specifica condizione di salute posso prenderlo? No, mi fa bene, mi fa male? Anche la vitamina C, ci sono persone che hanno grossi deficit enzimatici congeniti e non possono prenderla, no, come chi soffre di favismo. Quindi ci sono sostanze anche generalmente benefiche che a qualcuno possono fare male. Questa è una cosa che dovremmo cercare di imparare, e farsi una chiacchierata col proprio medico non fa mai male, anzi, poi magari può essere che il proprio medico ti sconsigli e ti dica, ma noi dobbiamo ragionare sempre con la nostra testa, i nostri medici dobbiamo rispettarli, ascoltare quello che ci dicono, poi eventualmente se abbiamo materiale per controbattere, controbattiamo, però tante cose ce le possono dire su eventuali controindicazioni. Perché non ci dicono che il biossido di cloro è candeggina? Perché a quel punto... Bene, la terza causa di morte negli Stati Uniti, no, per fare un po' il rapporto. Qual è la terza causa di morte? Sono i farmaci, sono gli errori medici. No? Questa è una bambina morta perché qualcuno ha sbagliato dose. Beh, errori che capitano purtroppo, per carità, succede, però magari questi non sono errori che fanno molta audience. Si può morire per un antibiotico sbagliato, si può andare in ospedale, si può raccontare ai medici di essere allergico a un antibiotico, ci sono gli errori che capitano, no? Ci sono cose purtroppo che capitano, però se leggiamo che la terza causa di morte, l'errore medico, non è solo una cosa che capita, c'è qualcosa di più. C'è superficialità, c'è fretta, non lo so. Questa è la notizia di una morte dopo un'overdose di antibiotici a un bambino che ha preso la dose per adulto. Quindi all'ospedale hanno sbagliato e hanno somministrato una dose da adulto a un bambino di 6 mesi. È morto di overdose di antibiotico. Questo per ribadire il fatto che la dose che conta. Se io mi prendo una scatola di antibiotici per un'infezione al dente e la prendo tutto in una volta perché ho fretta di guarire, sbaglio, mi faccio male ovviamente. Bene, queste sono alcune informazioni sul biossido di cloro, no? C'è scritto qual è la solubilità del biossido di cloro, quindi 8 grammi al litro corrisponde a 8 milligrammi al millilitro, però a temperatura maggiore di 0 gradi poi la solubilità diminuisce. Comunque, giusto per essere brevi, tipicamente molte persone usano il biossido di cloro in concentrazione, cioè il biossido, il gas che entra nell'acqua, l'acqua si mette nel frigo e si cerca di fare in modo che la concentrazione sia di 3000 parti per milione. Non si può fare molto di più, il massimo sarebbe 8000. Un millilitro di tale soluzione corrisponde quindi a 3 milligrammi ed è una dose che alcune persone usano più volte al giorno. Poi parleremo anche di eventuali possibilità ogni quanto. Vediamo però alcuni articoli scientifici che troviamo sempre sul sito ufficiale come PubMed, ripeto, un sito gestito dal governo degli Stati Uniti, dal Ministero della Salute, e ci sono studi su quello che può essere il rischio eventuale dell'assunzione di biossido di cloro, clorito e clorato nell'uomo. E qua viene spiegato come è stato fatto l'esperimento, tutta la fase 1, la fase 2, eccetera, eccetera. In particolare nella fase 2 5 mg al litro per 12 settimane consecutive, e viene spiegato anche vengono spiegate tutta una serie di questioni sottili. Poi chi ha voglia prende questo PowerPoint, se lo legge con attenzione. La cosa importante è che in questa sperimentazione non si è visto niente di grave, cioè non si sono notati effetti avversi di nessun tipo, solo qualche leggera alterazione degli esami del sangue rispetto a come erano prima, però c'è scritto alcune variazioni non tali da causare conseguenze dannose. Quindi ci sono degli esperimenti fatti su queste sostanze per valutare la eventuale sicurezza o pericolosità.
e bisogna capire anche che dosi si usano rispetto a quelle che sono le massime dosi tollerabili nell'uomo. Quindi questo articolo è interessante perché ci fa capire come a piccole opportune dosi non dovrebbe dare errori. È molto più pericoloso prendere un'overdose di antibiotici di sicuro. In questo studio si precisa che i soggetti, diciamo, volontari che hanno assunto questa sostanza hanno assunto 2 dosi da 2,5 mg l'una a distanza di 4 ore. Va bene, vi risparmio un po' di conti e percentuali che se volete potete controllare, giusto per far vedere che si può controllare, no? Con una semplice proporzione se la dose che prendiamo è forte rispetto a quella già considerata abbastanza sicura oppure meno. Ok, a che dosi può essere tossico il biossido di cloro? Facciamo attenzione che anche il sale da cucina può essere tossico, ovviamente, no? Se io assumessi 70 grammi di sale da cucina sarebbe molto pericoloso. Però non è il sale che è tossico, è la dose ovviamente che fa la tossicità. Ecco, questo è un articolo che mostra delle ricerche fatte sui topi, ai quali sono state date dosi anche massicce e non è stata trovata alcuna informazione riguardante, scusate, le dosi sono state ben tollerate entro un certo range, cioè le dosi che hanno portato qualche rischio per la salute dei topi sono davvero centinaia di volte quelle che qualcuno di noi sta imparando, sta cominciando a utilizzare per cercare di risolvere dei problemi di salute. Se guardate i numeri con attenzione di queste slide vedete che si tratta di dosi molto ma molto maggiori, cioè quelle che comunque non hanno dato problemi ai topi sono molto ma molto maggiori di quelle che in proporzione al peso, in proporzione alla massa della persona, qualcuno di noi da un po' di tempo sta imparando a assumere. In ogni caso non sono stati osservati decessi correlati all'esposizione dei ratti trattati con biossido di cloro, nonostante concentrazioni a volte anche molto forti. Ecco, questa invece è un'altra notizia, no, che sembrerebbe mostrare tutto il contrario. Un bambino di 5 anni che muore dopo che i genitori gli hanno dato diossido di cloro per curare il coronavirus. Ora, vediamo fino a che punto è vera questa notizia, però anche prima io l'ho detto, no, 70 grammi di sale, morite. Ovvio, se i genitori per sbaglio hanno dato una dose 100 volte maggiore di quella ammissibile, non è la sostanza che fa male, è l'uso sconsiderato che ovviamente a quel punto è da imputare. Bene, questa è la notizia in originale in lingua spagnola. Alla fine non ci sono molte certezze perché la famiglia a quanto pare avrebbe riferito di aver fatto bere 750 ml di biossido di cloro in soluzione acquosa, quando una persona adulta al massimo ne prende 30. Capirete che qua si tratta di un'esagerazione, di un uso improprio, di una grave sbatataggine, no, molto di più. Non è da imputare alla sostanza, ma un uso sbagliato della sostanza. Però è a quanto pare anche sulla stampa locale troviamo notizie non molto ben chiare, a quanto pare. Poi alla fine comunque i genitori sono stati prosciolti, quindi a quanto pare sembra, non è chiara la situazione, poi chi vuole addentrarsi può controllare meglio tutti i dettagli. Alla fine, non avendo prove certe, perché poi non c'era nessun esame autoptico, sono stati prosciolti. Questo non vuol dire, magari l'hanno fatto, magari hanno dato una dose 100 volte maggiore di quella che potevano dare, hanno sbagliato, però è la dose. Io ogni volta che parlo di queste cose dico sempre piccole opportune dosi, magari cominciando con dosi molto piccole se uno vuole provare, magari parlandone prima col proprio medico di famiglia, perché la cosa importante è qua che nessuno vi sta prescrivendo o suggerendo una terapia, nessuno. Non venite poi a dire alla fine della conferenza: ma cosa posso fare per il mio problema, come posso curare la mia psoriasi, come posso curare. Io non sono un medico, non do consigli. Se le cose che dico secondo voi sono interessanti, potete andare dal vostro medico di famiglia e chiedere
se ha dati scientifici che contrastano con quelli che vi propongono. Io questa sera dovete essere responsabili in prima persona eventualmente. Se è vero che c'è qualcosa che viene taciuto, nascosto, siete voi che dovete deciderlo. Comunque, ripeto, io non sono un medico, non prescrivo niente, non consiglio niente. Siete voi che dovete fare eventualmente, se volete, delle scelte, magari dopo aver consultato il medico, dopo aver chiesto al medico: ma se lei è contraria a questa sostanza, perché? Ma io ho letto questo articolo che mostra che entro queste dosi non fa male, perché lei continua a esprimere questo timore? Va bene, come dicevo, il biossicloro è utilizzato come disinfettante nelle acque delle piscine, come agente per scusate, mi sono impappinato, per disinfettare le superfici, gli ambienti. È ben riconosciuto che funziona benissimo, cioè tutta la letteratura scientifica mostra che è ottimo a questo scopo. Qua c'è una carrellata, no, di articoli scientifici, uno dei quali è questo: il biossido di cloro è un agente antimicrobico selettivo per dimensione. Vuol dire che sostanzialmente uccide i batteri patogeni, uccide i virus che sono ancora più piccoli, ma non attacca le cellule umane, e quindi sembra un biocida ideale. Ma non è che lo scrivo io, lo scrivono i medici che pubblicano questi articoli. Il biossido di cloro, il cosiddetto biocide ideale. Certo, è ovvio che una sostanza che è un biocide ideale non è detto che ingerito in piccole dosi debba per forza fare bene, perché poi chiaramente spalmarlo su una superficie per disinfettarla non è come berlo, però qualche idea potrebbe venire. L'idea in realtà è venuta la prima volta, qualcuno l'ha usato per scopi, diciamo così, medici, a un minatore, a una persona che guidava una squadra di minatori in Africa, vedeva i suoi operai malati di malaria e c'era con sé questo potabilizzatore delle acque, questo rimedio venduto per potabilizzare l'acqua, e gli è venuta l'idea: ma se io posso uccidere i germi nell'acqua e questi sono qui che stanno male e è lungo andare anche all'ospedale, non è possibile che se lo prendono diluiti in acqua in piccole dosi, magari la malaria viene curata? L'esperimento ha funzionato, le persone sono guarite. Qualcuno dirà: ma ci sono prove? Sì, ci sono prove, c'è un filmato della Croce Rossa africana, magari poi vi farò vedere qualche scena perché insomma è un filmato di un quarto d'ora, però ci sono le prove registrate che anni dopo questa esperienza la Croce Rossa africana ha sperimentato il biossido di cloro in dosi anche massicce, due somministrazioni a 2 ore di distanza con quantità piuttosto anche alte, no, di biossido di cloro. Il 90% sono guariti il primo giorno, il restante 10% hanno ripetuto la cura il secondo giorno, sono guariti tutti. Se noi poi guardiamo quali sono le cifre della malaria, ci da restare sbigottiti. Ora, alcune cose chiaramente io vi dico, se volete queste slide ve le potete sempre leggere a casa e guardare tutti i dettagli. Il biosicloro si è dimostrato utile contro tutta una serie di batteri, lieviti, funziona anche il farmaco a base di clorito che viene sperimentato nei pazienti diabetici. Vi farò vedere poi le foto. Una delle cose più incredibili che fa il biossido di cloro è sulle ferite, sulle ulcere, sui piedi diabetici. Sapete che chi è malato diabetico, soprattutto in età anziana, dopo vari anni che è malato di diabete, sviluppa delle ulcere gravissime, a volte inguaribili, che a volte portano all'amputazione. Applicarle esternamente, lo leggiamo anche su articoli scientifici ufficiali, ha portato risultati incredibili. Vi farò vedere anche delle foto. Allora, come potrebbe, dico, qua in questo articolo si parla di addirittura endovena, di piccoli opportuni dosi, non di
biossido di cloro, ma del clorito, che è un precursore del biossido di cloro. Il clorito è quella sostanza che assieme a una sostanza acida, per esempio l'acido cloritico, fa sviluppare il gas biossido di cloro. Com'è possibile che questo clorito esplichi un'azione curativa? La risposta che dà il dottor Kalker nel suo libro, ma che leggiamo anche poi là su qualche articolo scientifico, è che quando questa molecola è trasportata dal sangue e arriva nei tessuti malati, i tessuti malati per lo più sono acidi e quindi lì avviene questa reazione che può portare alla cura. Infatti, se leggiamo questo articolo, in inglese c'è scritto che i tessuti malati sono acidi. Come indirizzarsi all'acidità dei tessuti malati per guarirli? Questo c'è scritto. Anche se non ci si riferisce al biossido di cloro, è il concetto. Spesso i tessuti malati sono tessuti acidi. Ok, queste erano le foto che vi ho preannunciato, no? Vari stadi di cura di una gravissima ferita di piede diabetico, di gamba diabetica, che come vedete nell'ultima foto si sta avviando alla guarigione. Che il biossido di cloro sia un ottimo disinfettante, che possa essere utilizzato per disinfettare frutta e verdura, questo vabbè è abbastanza banale, però quando vediamo che uccide tutti questi micobatteri, virus eccetera, viene l'idea, ma se in piccole opportune dosi funzionasse anche ingerito? Questa è la domanda vera e propria, no? E se funzionasse anche in piccole opportune dosi di ingerito con l'acqua? Ovviamente l'establishment dice di no. L'establishment, il potere, i ministeri dicono che chi lo fa è pazzo, però lo dicono in una maniera strana, dicendo no, è come candeggina. Non è candeggina però. E non assomiglia neanche a quella della candeggina l'azione chimica, perché ossidazione non è clorinazione. E l'altro agente che ossida con effetti benefici è l'ozono, che viene usato in medicina legalmente senza nessun problema, riconosciuto. Questo è uno studio sul colluttorio a base di biossido di cloro che risulta essere efficace come la clorexidina, però non ha nessun effetto collaterale negativo. Quindi ci sono ricerche scientifiche magari su uso esterno più che su uso interno, però abbiamo visto anche gli esperimenti sulla sicurezza negli esseri umani e la sicurezza negli esperimenti su topi, e lì hanno dato anche dosi molto molto forti senza riscontrare danni rilevabili. Poi vediamo appunto i possibili danni, no? Perché io non è che devo dire il biossido di cloro è il rimedio miracoloso, utilizzatelo, stiate tranquilli, qualunque dose va bene, tutti lo possono usare. No, innanzitutto fatelo se volete farlo a vostro rischio e pericolo. Ma il relatore pensa che sia dannoso? No, in opportune piccole dosi secondo me non è dannoso, però dovete anche stare attenti, perché esistono rapporti di persone che vanno al pronto soccorso per nausea, dolore addominale, diarrea, anche se questi spesso sono effetti di dosi troppo forti prese senza iniziare con dosi molto minori. Cioè purtroppo dopo tre generazioni che usiamo gli antibiotici abbiamo il sistema immunitario messo male, abbiamo spesso una proliferazione di batteri cattivi al posto di quelli buoni, abbiamo uno squilibrio della flora batterica intestinale, abbiamo quindi tanta tossicità, non solo metalli pesanti, plastiche o altri veleni che girano nel corpo a causa dell'inquinamento, ma batteri tra virgolette cattivi, come i batteri del genere Clostridium, che buttano fuori delle tossine che fanno molto danno anche a livello mentale, non solo a livello fisico. Quando questi e altri patogeni, potrei parlare della Candida albicans, no? un lievito, un fungo che fa molto danno e che la gente spesso ha nell'intestino anche a livelli importanti, ma la medicina ufficiale non se ne cura, come non si cura della presenza dei vermi parassiti, che purtroppo sono una causa importante di malattie
ad ascoltare quello che dicono alcuni terapeuti un po' strani, un po' particolari, un po' fuori dal coro, che hanno visto grandi risultati in chi aveva anche questa importante concausa. Tipicamente, per esempio, a quello che si legge dalle esperienze delle persone, che secondo me a volte valgono anche più di certa scienza da mettere fra virgolette. Ecco, molti casi di ansia, di dermatite, di asma, secondo alcuni rapporti, alcune segnalazioni magari non ufficiali, sono anche collegate ai vermi parassiti. Io posso dire che ho tradotto 2 libri sull'autismo e ho avuto modo di parlare con tanti genitori, di dialogare in gruppi su internet con tanti genitori e vedere anche le foto di quello che usciva ogni mese dopo il trattamento contro i parassiti. E non era un trattamento poi del tutto strano, alternativo. Si usavano anche farmaci come il Vermox o altri rimedi farmacologici, e leggevo le testimonianze di chi ogni mese vedeva il bambino autistico essere meno violento, meno rabbioso, meno autolesionista, più calmo, più concentrato, ogni volta che ciclicamente, ogni mese, ogni luna, questo trattamento contro i parassiti faceva effetto e si vedeva proprio la foto di questi mucchi, a volte di questi lunghi parassiti tirati fuori. Io stavo parlando del fatto che spesso, usando delle sostanze naturali o anche non, uccidendo alcuni batteri o alcuni funghi, le tossine che questi sgraditi ospiti del nostro corpo hanno all'interno possono essere riversate tutte in una volta. Quindi nausea, dolore addominale, diarrea, può essere anche una reazione di disintossicazione, una reazione che significa hai combattuto questi ospiti sgraditi, magari con troppa velocità. Probabilmente per molte persone è sempre meglio cominciare con dosi molto piccole. Io posso raccontare della mia esperienza anche col olio essenziale di origano consigliato dalla mia dottoressa. La prima volta che l'ho preso ho avuto una reazione pazzesca, perché evidentemente ha fatto una grande azione di pulizia. Allora ho capito che invece che prendere una goccia dovevo prendere un terzo di goccia diluendolo nell'olio d'oliva. Ognuno ha la sua reazione. Un'intossicazione forte da alcuni patogeni può significare anche questo, quindi cominciare, se uno vuole provare qualunque sostanza naturale, comunque con dosi molto piccole, sentire il proprio corpo come reagisce. Io ho preso una goccia di olio essenziale di origano, il mio medico mi ha detto non puoi prendere neanche 1-3 volte al giorno, e io l'ho preso una sola in un giorno, ho avuto una reazione di dermatite incredibile. Era una reazione di pulizia, di disintossicazione. Bene, poi passiamo alle reazioni di irritazione orale, gola, tosse, soffocamento. Probabilmente le persone non hanno diluito il biossido di cloro, cioè io posso produrlo, averlo in una bottiglietta, poi ne verso 1 millilitro e lo diluisco in 30-40 millilitri di acqua da bere. Preso puro sì, irrita la gola, diluito per bene non dovrebbe. O meglio, se soffriamo di reflusso siamo più sensibili. Queste persone che vanno al pronto soccorso con sintomi da irritazione orale probabilmente non hanno diluito il biossido di cloro e hanno fatto una cosa sbagliata. Poi ustioni di secondo o terzo grado non capisco, perché io prendo il biossido di cloro che ho in frigo, qualche volta me lo metto sulla pelle puro e non è successo niente, quindi bisogna vedere cosa hanno fatto queste persone e cosa hanno raccontato, perché non è un prodotto che ustiona. Ripeto, disciolti in acqua al massimo si può arrivare a una concentrazione di 8.000 parti per milione, ma tipicamente se ne usa un prodotto con 3.000 parti per milione. Io l'ho messo pure sulla pelle, nessun effetto. C'è gente che lo mette sulla pelle e l'unico effetto che trova è di vedere la pelle ringiovanire, però sempre meglio non provarci così. Al massimo uno prova diluito al 20%, poi prova al 50%. Bisogna sempre ascoltare il proprio organismo, che non è uguale all'organismo di un altro. Quindi irritazione oculare, anche questo mi sconvolge, no? Come si fa?
a essere così stupido da mettersi negli occhi, ecco, quello vuol dire come si fa. Certo, se qualcuno l'ha fatto per stupidità, ha fatto una stupidaggine incredibile, è come, non so, cucinare col peperoncino e poi sfregarsi gli occhi, è la stessa stupidaggine, no? Capita, anche a me è capitato, no? Magari ho usato il peperoncino, poi senza badarci ho pianto per un'ora. Quindi tante di queste reazioni dannose sono dovute probabilmente a distrazione o a una forte reazione di disintossicazione. Certo, l'anomalia elettrolitica può essere una cosa preoccupante, bisognerebbe capire poi che dosi, perché qua abbiamo a volte articoli che non precisano tutti in retroscena, come mai quella persona è andata al pronto soccorso, ma che dosi ha usato, che dosi ha preso. Secondo me sempre la cosa più saggia è cominciare con dosi molto piccole, se uno proprio vuole provare, se uno vuole essere così folle, fra virgolette, da usare il biossido di cloro, può provare anche con 2 gocce. 2 gocce sono 1/10 di millilitro. Per dire, le persone malate di malaria hanno preso 15 millilitri di botto, ben diluite, magari un litro d'acqua con 15 millilitri di biossido di cloro a 3000 parti per milione. C'è il video, se abbiamo tempo lo vediamo, se no vi ho lasciato la cartella da cui scaricare tanti documenti. Certo, emolisi acuta dopo overdose di biossido di cloro è preoccupante, però ripeto, io qualche volta ho preso anche 15 ml tutti di seguito per vedere un po', dopo che ho provato con mezzo, con 1, con 2, con 3, con 4, con 5, ho detto ma la dose che avevano usato in Africa io la sopporto. Non sono andato diretto alla dose massima, ho cominciato con dosi molto molto piccole e ho ascoltato il mio corpo. Io posso pensare che chi ha avuto queste crisi abbia sbagliato di tanto le dosi, abbia fatto chissà quali stupidaggini, oppure invece che biossido di cloro ha preso il clorito, perché bere il clorito è decisamente più preoccupante. E capita, c'è stato un vecchietto che ha confuso il clorito con l'acqua da bere, lo voleva usare per disinfettare le verdure. Capitano anche queste cose. Infatti il clorito di sodio è descritto in questa esperienza, può essere pericoloso bere il clorito di sodio, che non è assolutamente il biossido di cloro, e di nuovo qua c'è la solita confusione. Quindi anche questi articoli che parlano di danni da biossido di cloro confondono il clorito col biossido di cloro e fanno un sacco di confusione. Ecco, questo è il caso di quell'anziano che ha sbagliato a bere, no? La tazza per sciacquare le verdure e disinfettarle l'ha confusa con quella per bere. Vabbè, ma questo era clorito di sodio, sicuramente ha preso una dose abbondante ed è assolutamente un uso che nessuno si sognerebbe mai di consigliare. Invece questo è uno dei tanti altri articoli che parla di come un farmaco a base di clorito in piccole e opportune dosi lo usano o lo sperimentano come farmaco, in dosi massicce come quello che sbaglia e se lo beve in alte concentrazioni ovviamente è tutt'altra cosa, è pericoloso e tossico. Quindi in piccole e opportune concentrazioni la scienza lo usa anche per endovena, persino il clorito che è il precursore del biossido di cloro. A dosi elevate è tossico, ma ripeto, qualunque farmaco a piccole e opportune dosi può curare, a dosi maggiori può uccidere, come gli antibiotici. Ok, medici che usano il biossido di cloro in Italia ce n'è forse qualcuno, lo fa di nascosto per il momento o senza fare troppa pubblicità, anche se ogni tanto ci arrivano magari in queste conferenze degli operatori che raccontano cose strabilianti. C'è una associazione diffusa soprattutto in America Latina, il COMUSAV, Coalizione Mondiale Salute e Vita. Al COMUSAV aderiscono anche molti medici. In America Latina è un rimedio molto molto usato, avete visto in Bolivia addirittura è stato, come si suol dire, sdoganato, cioè ufficializzato come cura contro il Covid perfino. Poi ci sono naturopati o medici che ne parlano bene, come questo Mark Circus, che ha scritto dei libri molto interessanti, e ripeto, c'è questa prova della guarigione della malaria che è davvero incredibile. Magari 2 minuti di questo video ce lo vedremo fra un po'. Come dicevo, l'aspetto della malaria è questo, cioè 229 milioni di casi.
409.000 morti. E c'è una sperimentazione della Croce Rossa che li ha guariti tutti. Beh, non dovrebbe stupirvi, la cura contro tutte le polmoniti virali è di fine anni 40. Il dottor Klenner ha dato la vitamina C endovena a tutti i suoi pazienti quando andavano in difficoltà respiratoria, invece che maschera dell'ossigeno, una dose aggiuntiva di vitamina C endovena. È un articolo che troviamo sempre su PubMed, quindi sempre sull'archivio ufficiale governativo. Dopodiché sono 70 anni e più che le persone muoiono di influenze, muoiono di polmoniti virali e i medici non sanno che la vitamina C può fare queste azioni incredibili, soprattutto se endovena o intramuscolo. E vabbè, io mi fermerei qui, poi magari se c'è tempo un pezzettino di quel video lo guardiamo, però chi ha voglia può, il video c'è, ci sono tutte le scene di queste persone, c'è scritto sulla bottiglietta biossido di cloro, è chiarissimo, si tratta solo di avere il coraggio di mettersi a piangere, verrebbe da dire, perché quando uno vede 400 milioni di casi, tutti questi morti per malare, e poi vede che la Croce Rossa ha fatto questa sperimentazione, ha funzionato, e poi la Croce Rossa manda comunicati da allora smentendo tutto. Per fortuna che qualcuno ha registrato. Intervengo un attimo solo perché magari può essere il ponte di collegamento col mio intervento, per chiederti, magari precedendo qualche domanda del pubblico, l'utilizzo del diossido di cloro come chelante per i metalli, visto che hai parlato anche dei metalli. Allora, una cosa importante che non ho trattato è che il biossido di cloro quando agisce nel nostro corpo irrora, chiaramente passa dall'intestino al sangue, poi irrora tramite tutta la rete del fluido sanguigno, arriva nei capillari, arriva nei vari tessuti e fornisce energia al corpo. Come fa a fornire energia al corpo? Perché alla fine quando viene metabolizzato, cioè quando si scinde alla fine, si formano molecole di ossigeno e il Cl, cioè il cloro, si lega col sodio, con l'Na, si forma cloruro di sodio, quindi quello che resta alla fine è ossigeno che arriva nei tessuti e dà energia, e un cloro libero si lega col sodio libero, forma un po' di piccolissime quantità di sale a cucina. Ma a parte questo, è un ossidante, è un forte ossidante, ma molto blando come azione, tutto sommato. Se paragoniamo la sua azione ossidante con l'azione ossidante dell'acqua ossigenata, per esempio, è molto più blando, molto più dolce. Infatti io dico, lo spalmo anche sulla mia pelle, so che non danneggia la flora batterica intestinale, almeno questa è la mia esperienza, assolutamente anche di tantissime altre persone. Ossidando i metalli pesanti, da quello che si è potuto capire dagli studi che hanno fatto anche alcuni di questi medici del Comusab, rende più facile la loro espulsione dal corpo. Sono persone che hanno visto come effetto fra virgolette secondario del biossido di cloro, preso all'inizio soprattutto per ripulire il corpo magari da patogeni, da batteri cattivi, da funghi cattivi, ma hanno visto come effetto secondario la depurazione dell'organismo anche dai metalli. E ci sono anche testimonianze importanti, ripeto, c'è questo gruppo di medici del Comusab dall'America Latina che testimoniano anche di disintossicazione dal grafene, soprattutto abbinando biossido di cloro e zeolite. Ovviamente oltre alla zeolite si possono usare anche altri rimedi chelanti, ci sono anche in Italia, abbiamo delle ottime ditte che creano dei mix di acido alfa-lipoico, vitamina C, clorella, semi di coriandolo, tutte quelle sostanze che aiutano il corpo a espellere i metalli tossici, perché ci sono anche quelli buoni ovviamente. Bene, intanto ringraziamo il dottor Corrado Penna per la sua esposizione. Direi che se vogliamo fare 10 minuti, un quarto d'ora di botta e risposta con chi è in platea curioso di avere altre notizie o altre indicazioni, e dopodiché passerei la parola al dottor Pische per
quanto riguarda la sua materia, che poi enunceremo in maniera più dettagliata. Grazie, vorrei sapere dove si compra. Farmacia? Allora, ovviamente da nessuna parte viene venduto il biossido di cloro come rimedio per la salute. Ci sono delle ditte che vendono dei purificatori per acqua. No, viene venduto come purificatore per acqua. Ovviamente lo possiamo usare per pulire l'acqua della piscina, lo possiamo usare per disinfettare le superfici e rendere sterili le superfici. Ci sono diverse aziende, una in Olanda, una in Spagna, un'altra in Germania, che permettono dalle quali si può ordinare anche via internet, si può ordinare il biossido di cloro, o meglio si ordinano i due reagenti. Ovviamente se uno si mette a cercare qualche altro fornitore in Italia, può essere che lo trovi. L'importante ovviamente è sapere quali sono le concentrazioni. Chiedo scusa per la mia ignoranza, ho visto che alle volte parla di biossido e altre volte di diossido. Sono la stessa cosa? Sì, non c'è niente di diverso. Si può Grazie. dire biossido o diossido. Diciamo che diossido è più, come dire, un retaggio dell'inglese. Ormai si sta imponendo una denominazione chimica tipica anglosassone, allora si usa dioxide, però è uguale, diossido, biossido, non c'è nessuna differenza. D o B anche in italiano significa due molecole di ossigeno e una di cloro.